Se ti piace la frutta Ecco, là la scuola Ok Pronti? Lo sapremo presto Non era proprio questo screen che volevo prendere, però vabbè Ehm... Non posso più tornare lassù, che bello Oh, cavolo Forza, dai, tu non guardarli Ho visto di peggio Allora, ok Diamoci una mossa Che bella colorazione Ecco, che bella notizia, grazie, Bin, avevo proprio bisogno Ehm... non esattamente questo, ecco Eccolo, zio Clicco Ehm... Ehm... Ok, tanto bruciano Vai che bruci, vai che bruci Perfetto Bruciati tutte e due, no? Esatto A volte Per la sopravvivenza questo è anche di più Ah, mi stai mettendo molto a paura, sappilo L'altro zio Clicco non ti... Non è vicino? No, l'altro zio Clicco è lì Aspetta, fallo venire su No, non ci viene Allora, mi servirebbe la bottiglia che era lì Sì, ma se mi aumenti il volume Mentre mi allontano Mi fa solo cagare addosso, zio Vieni Uno Scappa Oh Oh Ah, ci ha pensato lui, ok Nessuno che abbia delle munizioncine Proprio zero Ok Questa è suggestiva A posto Dove sei? Tre clicker Ammazzati tutti Grazie Grazie, Bill Ti devo un favore Ovviamente non ho roba per rifarlo, però È stato di grande aiuto Anche perché Sì, veramente, ragazzi Con tutti questi clicker Come cazzo fai? E non sono ancora finiti qui, eh Incredibile Sono due, giusto Ok Perfetto Bruciate Bruciate bastardi Ci siamo A posto Ok Altri integratori Che possono essere anche le piante Fighissimo Aspetta prima di aprire A tutto ciò che mi potete dare Datemelo Quattro colpi di revolver Questo non mi serve Sopra credo ci sia qualcosa No Esattamente un cazzo Ok Ha già aperto lui Piano Ok Questa parte qua va presa Con le iperpinze Tutti runner questi Che dormono Grande pill Grande pill Grandissimo pill Anche due colpi Mi sono portato a casa Godo Allora Credo ce ne fossero lì Meglio farlo fuori Non scherzavi Su questo posto Eh Dov'è clicker Porca puttana Lungi dal clicker L'audio poi Cioè È troppo spaziale Giuro Quindi Distingui direzioni Ma è talmente fatto bene Che Ti possono anche fottere Queste direzioni Dell'audio Allora beh È un clicker solo Forse possiamo farcelo Anche senza ammazzarlo Ora non è un clicker Ok Allora entriamo qua dentro Cosa mi offre la casa Un kit medico Vabbè Maglio di nulla Ma è Bill Che paura Fai qualcosa Bill Sto sudando tantissimo Falla venire qui Falla venire qui Falla venire qui Non ora Ok Un pericolo in meno Non ho messo in carica Il pc Maledetto Il cane del giorno Non so che moccolo Non so che moccolo Abbia tirato Però Ok Adesso si Che si ragiona Infatti Mi aiuta bestia La cpu Lo sforzo Della cpu Comunque Oh questa è bucata Sapeva Sapeva che numeri c'erano Bellissimo Allora Io ve l'ho già detto tipo Due capitoli fa Ma Non mi vergogno E non smetterò di dirlo Che i clicker sono l'essere Più ripugnante Che possa essere mai stato creato In un videogioco Via No Quattro clicker Quattro clicker Ma perché sono uscito di lì Sono un coglione Catastrofico Vieni qua clicker Non è un clicker Menomale c'è Bill A te ci penso io Via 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 un altro Via un altro ancora Yes Se tu stessi zitta A Bill gli ha risposto Giustamente Ok niente Io ero qua per Sinceramente Esplorare La situazione E evidentemente Non ho finito Perché sono uscito Dalla parte sbagliata Non ho messo La modalità ascolto Che mi individuava Dove era Il runner Il runner Ha suonato la campanella D'allarme Giustamente E' venuto fuori E' venuto fuori Il putiferio Quindi Quindi fatemi I ragionare Un secondo Tanto un kit medico C'è la bottiglia Che non mi serve Beh qua dentro Qualcosa per forza Devi darmi Niente No invece si scherzo E' tutta roba Per la modificazione Delle cose Va bene Io continuo A prendere frecce Ma Mai uso l'arco Che merda Che sono Allora Altri Billoni Qua E' da dove Siamo venuti Quindi Direi che ci siamo Fatti Tutto quello Che c'era da fare E che ci sia Ad andare di qua Definitely Non vedo traccia Per ora Di esseri Manegni Questa Era una palestra E' un trattorino Per l'erba Da questa È bloccata Che bello Che bello Per la botola Del cane Joel Decidi tu Beh si Minchia C'è un cane Un cane enorme Ma certo Avresti dovuto E' una pistola Ok Ok Bill Contra la casa Ci sono altre Clicker No Merda Io che pensavo Ad essere a posto Non ci hanno ancora Visto Giù Minchia Proprio pochi sono Allora Due Entrata alternativa Il terzo è in casa Non ho le bombe Di Lui Di Bill Prontanto posso Fabbricare Il coltello Non so ragazzi Perché io Cioè sarei anche Tentato Da fare fuori Uno di loro Col col coltello L'unico Problema E' che non vorrei Che l'altro Si svegliasse Allora si fa Il mestiere Più antico Del mondo Si mette in pratica La Praticamente Prima arma Che ci è stata Data in dotazione Che è questa qui Va bene È vivo Ora non più Anche il revolver Fa qualcosa Siamo quasi Dovremmo essere rapidi Entriamo Prendiamo la batteria E usciamo Non voglio rimanere Intrappolato Lì dentro Semplicissimo Gioco da ragazzi Ok Praticamente Adesso che ho fatto Fuori Tipo tutto In questa Ordata Posso dirmi Di dovermi Attaccare Il cazzo E se non lo posso Dirlo Dico uguale Perché è la verità Cioè è una Flying V No Nell'ESPOL In che è fatta Benissimo però Se la gente È arrivata A abbandonare La propria LESPOL Durante questa Pandemia Vuol dire Che la pandemia È veramente Seria Al di là Di come Si sta Trasformando La gente O no Ah sono Colpi Stavo fosse Il fucile Dove c'è Alta roba Un po' di alcol E un piccolo esplosivo E siamo a posto Cose che sicuramente Troveremo Tra due anni e mezzo Ma sono dettagli L'hai detto Sì o l'hai detto Sì o l'hai detto Chi cavolo L'ha lasciato qui Hai degli amici In zona No Anche se ho qualche idea Su chi potrebbe passare Da qui La scuola confina Con l'altro lato Di questa casa Entriamo Ma andiamo È lì Aspetta Fiori Praticamente La gente è sicura Mangiando i fiori Che bello Qua dentro Dimmi che c'è Qualcosa di felice Oh Proprio quello Che stavo cercando Grazie Gioco Aspetta C'è anche altro Assolutamente Uno di questi Yes A parte bill Non c'è niente Una pala da basket Praticamente Ok Qua dovrebbe essere Esplorazione Perché tipo È una vita e mezzo Che affronto Praticamente Solo clicker No Sto bene Stiamo Ma andare su un secondo Che sicuramente Qua ci sarà il ben di Dio Appunto Quando si dice Rubare con gli occhi Ehi Hai un minuto Dimmi Ecco Volevo chiederti scusa Per te Solo questo Non ne parlerò più È lì Brava hai capito Non devi preoccuparti Per me Dobbiamo andare Da bill Tecratore quanto ho 25 A che ha 30 Ci sarà la velocità Di creazione Looking forward To that Che ti dicevo No Aiuto Avete presente Il meme di Spongebob Che prende la lettera E la tira nel fuoco Esattamente io In questo momento Sì Io posso anche cercare Di non fare rumore E ci sto Il punto è che Quegli esseri Non sono ciechi Quando fa Boom Così Vuol dire che C'è un pericolo Inaguato Quindi Massima Cautela Mi state seguendo? Grandi Vieni qui Dove sei? Ok Buono Ha funzionato Ha funzionato Questo è un pericolo Ambulante Più che altro Perché cammina In una zona così E non sa mai Dove si potrebbe voltare Perché qua Se parte la carnificina Parte sul serio Vieni Vieni C'è uno lì Allora Funziona anche qua Come tipo Da Assassin's Creed Che ti può riparare Dalle piante Più o meno No Sono due Non ti girare zia Non ti girare A posto Un altro Proprio per il rotto della cuffia Ragazzi Per il rottissimo Della cuffia Buono Ecco L'età da correre ci hanno visto Tutto lo stealth Mi è andato a puttane Ah beh dai Però sono solo due Ci sta Non ho subito neanche danni Top Purtroppo Corri ali Corri No Oddio Merda Perché ti infrangi Nelle piante Ci puoi salire qua sopra Si ci puoi salire Ecco Ho trovato un nuovo metodo di combattimento Dall'alto Mi piace Non sfidiamo la fortuna Come entriamo Intanto dove entriamo Che è la cosa che mi piacerebbe sapere di più In questo momento Qualcuno ha lasciato una scala Se mi aiuti a salire la spingo giù Revolver Vieni tesoro Vieni Qua O qui Ok Ti ha preso il volo proprio Non farti ammazzare lassù Grazie Bill Detto fatto Tutto bene Dobbiamo solo arrivare al cofano del camion Forse semplice Stanno arrivando Ok Entriamo veloci Prendiamo la batteria E ci leviamo dalle palmi Via Sono bloccate Non reggerà a lungo Dobbiamo entrare Per prendere la batteria Forse Bill Ci sono Eh perché non posso sparargli Cazzo No I clicker Eh però perché così Non lo ammazza Che palle Vai andiamo Non reggerà a lungo Bill fai in fretta Aiutami Dimmi che è finito È vuoto Cosa? È vuoto cazzo Ragazzi Dove andiamo? Bill dove? Ovunque ma non qui Muoviamo il corpo Forza Andiamo No Menos male